Mano? Allora, io ho scelto una canzone in onore di tutte le donne che come Rosanna, nell'economia della loro carriera hanno avuto alti e bassi, ma che hanno mantenuto una regalità d'animo e ho pensato a una canzone che avesse a che fare con questa città, con la nostra città, con la città di Roma. Ho chiesto a Leonardo, che è uno dei nostri chiterristi di Infieri, di eseguire un brano che canterà lui, accompagnato da Candida al piano e io ballo con te. Uh! Fai gli dire sì, scegli tutte le stelle, più brillarelle che c'hai e un fricci gode l'una tutta per noi. Fai sentire che è quasi primavera che è un fricci gode l'una tutta per noi. Rosanna Banfi, mamma mia! Che momento romantico! Sono una frana io! Che momento romantico! Che bello, che bello! Ma voi non sapete che tra i tanti talenti di Rosanna Banfi c'è anche quello del canto? No! Eh sì! Eh sì! C'è un microfono per cantare? No, io devo cantare! E certo! E che devo cantare? Allora, io ho pensato ad una canzone che potesse onorare il tuo nome e il nome di mia sorella, a cui sono molto affezionato, che si chiama Rosanna. E c'è una canzone meravigliosa di Nino Bonocore che si chiama Rosanna. Però la cantiamo insieme? Eh no, la canti tu. Io ho fatto scaricare il testo dovunque. Mi date un microfono per farla cantare? Canta dal collarino? Allora, l'avete preparata? Ce l'ho io. Ah, io ho chiesto a loro di prepararla. Il testo c'è? Eccolo là. Ma l'avete messo in mezzo? Eh certo, è tutto in diretta qua. Come sai, gli ospiti non sanno mai niente. Vabbè, io ho ballato con te, però tu canti pure con me. Dai, aiutami. Ma io non sono capace. Suoni, sei un suonatore. Momento tuo. Con Rosanna di Nino Bonocore. Tutti insieme, per favore. Rosanna Banfi a Bellama! Grazie a tutti. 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 Rosanna Da sola? Io vivo come te Tra le cose che vanno E quelle che restano Ricordi Rosanna Rosanna Con tutti i tuoi colori Dammi un arco paleno Di cose semplici Di cose semplici Sei bella Bella da vivere Da morire Cammino piano Cammino piano per non far rumore Non ti svelterò come sei bella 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 Quando uscì questa canzone Quando uscì questa canzone Mia nonna che viveva con noi Per un periodo è ritornata in Puglia Perché c'era un problema a casa Stavamo facendo dei lavori E al telefono mi diceva Rosanna Rosanna Hanno fatto una canzone con nome tuo Rosanna E me la cantava al telefono Perché era la prima volta Oltre a Roxanne Che è Roxanne Ma sai che anche a casa nostra Quando uscì questa canzone Ero piccolissimo Rosanna La mia sorella La mia sorella maggiore È diventata la colonna sonora De casa De casa ovviamente Perché non c'era una canzone Non c'era la canzone Francesca Roberta Rosanna non c'era Ti presento i concorrenti